5, 4, 3, 2, 1, vai! Destra 3, 10, sinistra 3, lunga! Sinistra 3, lunga! Smorca, tieni, ok! 10, destra 3, 30! Sinistra 3 e... Destra 3! Destra 3, subito sinistra 3, taglia! Sinistra 3, inversione destra sale, 50! Destra 3, destra 3! Sinistra, destra! Sinistra, 20! Sinistra addosso, attenzione! Destra! Sinistra, destra! 10, destra 20, attenzione! Sinistra 3, sporca! Attenzione qua! Taglia! Destra, 10, destra 20, sinistra 3! Attenzione! Subito a destra, eh! E destra 3, suddosso! 50, 50, vista! Destra, sinistra! 30 sale! Sinistra, destra! Attenzione, attenzione! 50 vista! Adosso e destra 5! Destra 5, 20! Tieni la destra! E... Tieni la destra qua! Destra 3! 50 sale! Sinistra 3! 50 sale! Sinistra 3, 20! Sinistra 3! Destra 3! Ok! Dosso, sinistra 3! Dosso e sinistra 3! Attenzione qua, sporco! Taglia! 20, destra 3! Accende in destra 3! Accende... Subito sinistra 3! Attenzione! Ok! Sale! Sinistra, destra 3! Sinistra 4! E attenzione al dosso! Attenzione al dosso! Tieni la destra! Sinistra 20! Sinistra 5, lunga! Sinistra 5, lunga! Destra! Ok! Sinistra 4, lunga! Attenzione! Lunga e destra 3! Non tagliare! Dosso e destra, sinistra 4! Attenzione! Destra, sinistra 4! Due dossi! Due dossi in fila! Dosso e dosso! Attenzione! Vai, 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 vai! È tutto gordo! Vai! Destra, sinistra 4! E attenzione! Sinistra qui in versione! Sinistra! Leva, leva! Vai! Sinistra! E destra 4! Sinistra 4! E subito destra 3! Destra 3! Sinistra 4! Sinistra 4! E di nuovo sinistra 4! Sinistra 4! 50! Al paletto destra 3 lunga! Destra 3 lunga! Attento! Destra 3! Sinistra 4! Destra e a rail sinistra 3 sul fine! Attento qua! Scala! Vai che siamo sul... Vai sul fine! Vai sul fine! Sì! Sì! Basta! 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 Basta che c'è lo stop! Basta che c'è lo stop! Bella cazzo! Bella!